né censura. La tua radio. Va ora in onda È tutto un magna magna. Cucina all'italiana con Sammy Varin. Oh, chissà perché ultimamente quando inizio questa trasmissione mi viene fame, no? C'è questa sensazione, a furia di, alla fine, questa trasmissione serve a qualcosa. Buongiorno, Sammy Varin, è tutto magna magna. Forse perché penso allo spiedo padano di questa domenica? Potrebbe darsi. Mi raccomando, lo dico per chi magari viveva su Marte fino all'altro giorno. Questa domenica siamo in provincia di Brescia, c'è uno splendido spiedo padano, quello che avevamo fissato ancora a inizio mese, siamo riusciti a farlo solo adesso perché c'era sempre maltempo. Ci troviamo a Rovato in provincia di Brescia a mezzogiorno, e attenzione perché ho detto ci troviamo, vuol dire che c'è anche Sammy Varin. Infatti avrò l'onore di presiedere la situazione politica di questo convegno mangereccio. Se magna. Cosa farò? Intervisterò per voi i politici che arriveranno questa domenica 29 settembre, ore 12, spiedo padano presso ristorante birreria La Loggia, via Salvella 18, Rovato, Brescia. Arrivano da tutte le zone d'Italia, Ci sono i politici, quelli della zona di Brescia, ci sono gli esponenti regionali della Lega, quelli nazionali, i nostri parlamentari, e anche europarlamentari della Lega. Va lì il volantino, fammelo vedere, Andrea, fammi vedere questo spiedo che è davvero, è il profumo dello spiedo che fa venire voglia, capisci? Perché poi si sente, quando arrivi dall'autostrada, esci a Rovato, si sente da lontano una cosa. Ci troviamo a mezzogiorno e mi raccomando, perché gli adulti 25 euro per aperitivo, spiedo con polenta, patatine, dolce, caffè, acqua e vino. I bambini non pagano, e questa è la notizia più mangereccia, nel senso che se avete un figlio o due figli e non gravano sul conto, cotoletta, patatine, bibita, entrano gratis. Spiedo padano questa domenica 29 settembre a mezzogiorno a Rovato in provincia di Brescia. Per tutti quelli che magari non ce la fanno proprio a intervenire a mezzogiorno, passateci a trovare nel primo pomeriggio, perché noi saremo lì comunque ad ascoltare gli esponenti politici con Sammy Varin, il Marco Grimoldi che ci porta un fracco di gadget di Radio Libertà, ragazzi miei, le magliettine, gli adesivi, i cappellini, ma soprattutto, signori, sono arrivate cose indicibili che io adesso, aspetta, dovrei avere la fotografia qua un pochettino, non dico che mi vergogno, però insomma, guarda qua cosa non è arrivato: i portachiavi di Radio Libertà intagliati nel legno, e assolutamente da collezione il portachiavi col faccione di Sammy Varin, signori. Da mettere sulla macchina, come un tempo si metteva alla calamita con scritto "vai piano, pensa a me". Guarda che bella, si può utilizzare anche così, l'appendete in auto, vai piano, pensa a Sammy Varin, e a tutto un magna magna, stupendo. Chiaro che questa roba da collezione, ragazzi, non pensate di portarvi a casa portachiavi per 2 euro, assolutamente no, fuori i danè. Questa domenica a Rovato in provincia di Brescia, e poi certamente nella grande Pontida 2024 la domenica successiva, il 6 di ottobre, sul sacro pratone di Pontida. È chiaro che dovete cercare, appena arrivate, lo stand di Radio Libertà
cercare la pelata di Sammy Varin e fare il pieno di ricordi di Radio Libertà, tutta roba, come vi dicevo, assolutamente da collezione, come è da collezione il nostro orologio da appendere in taverna con scritto Radio Libertà, o quello con scritto "È tutto un magna magna". Mi arrivano richieste, ma non solo dall'Italia. Io vi avviso, non posso spedire, non sono un'agenzia di spedizione, quindi o mi venite a trovare qui a Radio Libertà in via Bellerio 41 a Milano, o arrivate questa domenica a Rovato in provincia di Brescia, o la domenica successiva sul Sacro Pratone di Pontida. Non pensate che adesso faccio il porta a porta, vado a distribuire orologi, caramelle, bonbon, patatine, uè! Santa polenta. A proposito di Pontida, sì, e faccio il vero servizio, è tutto un magna magna. Devo, sono veramente indeciso. Si è sparsa la voce che Sammy Varin potrebbe non arrivare a Pontida, e questa è una cosa. Ma vi sembro il tipo? Ma vi sembro il tipo che non viene a Pontida domenica 6 ottobre? Io tradire il sacro prato di Pontida perché? Facciamo vedere cosa succede il 6 di ottobre. C'è la festa del salame di Cremona. Ma non scherziamo. Cioè, Sammy Varin adesso non viene a Pontida perché a Cremona c'è la festa del salame. Ma siete dei pazzi, assolutamente. Non lo farei mai. Però no, però guarda, cioè chi ci guarda sul 252 sui social, ragazzi, queste sono foto, bisogna vietarle anche a quest'ora, siamo in fascia protetta, non è pensabile far vedere questo salame visto così da vicino, lo trovo molto erotico, anche voi. Beh, signori, ho trovato la soluzione, perché la festa del salame a Cremona, al centro storico di Cremona, domenica 6 di ottobre, non c'è solo domenica 6 ottobre, e dai, ma ci mancherebbe altro, c'è anche nei giorni precedenti, 4, 5, 6 ottobre, per cui penso che ci farò un giro prima. Ebbene sì, torna a Cremona la festa del salame, una festa tira l'altra. Dopo lo straordinario successo delle passate edizioni, torna a Cremona la festa del salame, dopo la missione compiuta negli anni scorsi da Gagarin, primo salame lanciato nello spazio. Ma perché lanciarlo nello spazio il salame? E il maxi panino da record al salame realizzato nell'ultima edizione. Quale altra sorpresa attenderà i visitatori durante la festa più golosa che ci sia? Il centro storico di Cremona ospiterà stand di produttori specializzati provenienti da tutta Italia e non solo, che consentiranno al pubblico di gustare e acquistare salami all'interno di un goloso percorso gastronomico. E io, ve l'ho detto, siccome domenica ho un impegno a Pontida, vi leggo solo il programma di venerdì e sabato. Si aprono gli spazi espositivi già alle 9 del mattino. Fare colazione col salame di Cremona, ragazzi miei, ci mancherebbe. Attenzione, proprio alle 9 apre anche il villaggio della mostarda. I produttori della rinomata mostarda di Cremona trasformeranno Piazza Roma in un vivace villaggio dove potrete degustare, scoprire e acquistare questa eccellenza locale, un evento imperdibile che celebra il gemellaggio con il protagonista della festa, appunto il salame. E i cuochi faranno a fette lo stivale, ebbene sì, ore 14 e 15 al Pala Salame di Piazza Roma, l'hanno chiamato Pala Salame. Gli allievi di sala e cucina dell'Istituto Superiore Luigi Einaudi daranno sfoggio delle loro abilità culinarie apprese durante il percorso di studi, realizzando per l'occasione un piatto avente per protagonista il principe della manifestazione, il salame. La vera ambizione degli alunni sarà quella di riuscire a coinvolgere nell'elaborazione della ricetta alcuni salami provenienti da vari territori italiani. Una sfida a cui sapranno tenere testa i ragazzi, che potremo degustare al termine dello show cooking, un evento chiaramente gratuito come tutti, ma la prenotazione è consigliata. Attenzione, chiaro che se arrivate venerdì 4 ottobre alla festa del salame non ve ne date mica dopo un'ora. Dalle 15 alle 16 sempre al Pala Salame di Piazza Roma a Cremona
e il buffet al salame di Andrea Regonati da un'idea del pastry chef cremonese Andrea Regonati, nasce questo buffet, termine che in dialetto cremonese significa panino, e che Andrea ha saputo egregiamente reinterpretare nel fast food gourmet di fresca apertura. Durante questo appuntamento assaggeremo una delle sue creazioni che si ispirano al tema della festa: un hamburger con salame da pentola, mostarda di cipolle rosse e maionese alla salsa verde. Innovazione e tradizione a confronto in uno show cooking da ascoltare, ma soprattutto da mangiare. Non è finita, dove andate? Dalle 16 alle 17, sempre al Palasalame di Cremona, e sempre venerdì contaminazioni piccanti. Fior di risotto con pesto di mostarde cremonesi e chips di salame. Qui andiamo veramente sull'erotico, sul volgare. Non riesco più a proseguire se non per dirvi che ancora dalle 17 alle 18 e dalle 18 alle 19 il salame sulla strada del gusto, e quindi il salame come antipasto, e poi le degustazioni della Buona Stella. Eh sì, l'astro che illumina da oltre 100 anni le tavole degli italiani ha fatto conoscere a tutto il mondo i salumi del bel paese. Stiamo parlando del Negronetto, e qui chiaramente ci accusano, come di consueto, di razzismo. Ma lo siamo razzisti, e Sammy Varin vi ha ricordato questo evento davvero immancabile per chi abita in zona. Venerdì 4 ottobre e sabato 5 ottobre, Cremona, la festa del salame. E qui chiaramente io mi fermo, perché domenica chiaramente la festa del salame chiuderà, perché c'è Pontida il 6 di ottobre e verranno tutti a Pontida. Scherzo, è aperta anche domenica 6 ottobre, ma io non ci sarò. E non ci sono adesso perché adesso è arrivato a trovarci. Dai, è lui, è quello che porta avanti la baracca, il sito internet di Radio Libertà, perché la nostra radio è televisione, ma è anche un sito internet di controinformazione con le palle. Scusa, aspetta un secondo, ma cos'è questa cosa del salame? Niente. No, io hai sentito vado pazzo, sono bolognese, vado pazzo per il salame. No, Dov'è hai detto che è? Andrea, parlavi tu del salame, ma nessuno ha parlato del salame. Non cercare di nascondermelo. Dov'è? No, perché non vorrei che anche te venisse domenica 6 ottobre, sei occupato, siamo tutti a Pontida sul Sacro Pratone. Invece dov'è il salame? È fuori zona Cremona, però anche venerdì e sabato, capito? E quindi c'è da farci veramente un pensiero molto proibito a questa festa del salame. Va bene. Abbastanza. Dai, tiriamo fuori le palle. Dai, perché oggi sul sito di Radio Libertà facci vedere subito il sito. Facciamo vedere le palle, perché molti le raccontano, hai capito? Noi ve le mostriamo. Ecco, queste sono le palle di Bonelli. No, che sono uscite non di l'avrei colpo. mai pensato, signori. Sì. Ma ce li ha vabbè. No, che io ma mi cos'è successo? vergogno. Che cos'è successo che ha notato il nostro direttore Giovanni Sallusti, che appunto ci scrive sopra l'apertura di questa mattina? Ha notato che non è sfuggito anche a vari giornalisti che Bonelli è stato intercettato dai giornalisti mentre andava a depositare le firme per il referendum contro l'autonomia differenziata. E fermato e preso di sorpresa, ha detto: ma io ho detto più volte che il campo largo non esiste. Se esistesse le cose andrebbero diversamente. Al che ovviamente abbiamo finalmente una agnizione. Bonelli si è svegliato di colpo, dice la verità, no? Ed è il primo che lo fa. Il campo largo non esiste. Okay? Cioè noi lo diciamo, ma lui è da quella parte lì. Quindi e questo è bello, perché è una certezza di vita. È una certezza, e questa è una cosa che ci ha fatto diventare Bonelli il nostro eroe di giornata. Sì, guardandolo bene, alla faccia da eroe, no? Alla faccia da eroe, con queste palline in mano. Abbiamo un po' il sospetto che sia una cosa che è venuta fuori per caso, cioè che gli sia scappata via. Però, sai, la verità poi uno la dice anche quando gli scappa. E fra l'altro è una di quelle cose che sono state immediatamente confermate, perché sulle nomine Rai abbiamo visto che il cosiddetto campo largo non si è messo d'accordo su nulla. E quindi che cosa è capitato? Che la L. Schlein, che teoricamente dovrebbe essere un po', no, il capo, no, il collante del campo largo, ha
chiamato tutti sull'Aventino, no? A riprendersi la Rai contro il Telemeloni. Il fatto è che nessuno le state a sentire. Cioè Conte ha candidato i suoi, Frattoianni e Bonelli si sono candidati da soli e ognuno è andato per conto suo e questa è l'ennesima, dimostrazione del fatto che il campo largo non esiste e oltretutto, è una come dire, è un rimasuglio, una frattaglia di una vecchia abitudine che la sinistra ha dal '94, no, da quando contro Berlusconi incominciò tutto l'accrocchio, incominciano ad accrocchiarsi le varie anime della sinistra. Noi ricordiamo, no, che, Prodi, no, attirò a sé Mastella e vari altri, no, fecero una coalizione che poteva vincere o perdere con Berlusconi, ma in ogni caso dopo avrebbe ricominciato a litigare. Avevano però di buono, almeno avevano l'intelligenza di creare un cartello elettorale. Questi qua no. Non hanno neanche un'identità elettorale e L'unica quindi si sfaldano identità. ancora prima di fare qualcosa di politico. Loro pensano solamente a distruggere qualche cosa, Esatto, non stavo per propongono mai dirlo. niente. Hanno l'identità di dire no a tutto quanto. Allora si uniscono per dire no, ma quando c'è da fare una proposta, quando c'è da decidere qualcosa, da proporre qualcuno, un candidato, si litiga alla No, non ce grande. l'hanno. Si Perché non litiga. ce l'hanno, allora per riempire il vuoto, il silenzio, il cosiddetto bianco si dice, no, una volta si diceva litigano, fai quella roba lì. Bonelli, Caro Bonelli, superstar di quest'oggi, fatevi un giro sì. sul sito di Radio Libertà perché questo non si può perdere, questa è un'immagine da appendere in cameretta, le palle di Bonelli e di tanta politica, ragazzi, ce ne stiamo accorgendo. Sì, e rimaniamo a sinistra che ci stanno divertendo molto, perché vi ricordate la Laura Boldrini, no? Quella che è stata la Oddio, presidente come si fa della a Camera, adesso dimenticare è un Laura semplice Boldrini? È sempre nei miei incubi no, io quotidiani, cerco cioè. di dimenticarne, No, io non ce la faccio, non non ce ce la la fai. faccio perché A me era spunta ogni riuscito tanto. fino a ieri, Guardala, no, poi guarda, lì spunta. ecco. La vedi che arriva dentro. Sta di fatto che, Buongiorno. riesce a dichiararsi democratica e immancabilmente, sistematicamente riesce a scagliarsi contro l'unica democrazia del Medio Oriente, che sappiamo qual è, che è Israele. Ne ha combinata un'altra e oltretutto ne è stata così fiera che l'ha rilanciata su tutti i social lettera per lettera, parola per parola, quindi potete andarvela anche a leggere per credere a ciò che a noi appare incredibile. Ha fatto un intervento a Montecitorio un paio di giorni fa e ha detto, adesso devo citare le virgolette: "Ho chiesto a Tajani che venga a riferire in aula su quello che sta succedendo in Libano, dove Netanyahu sta bombardando, dopo aver fatto esplodere il cercapersone walkie-talkie, colpendo centinaia di persone che nulla hanno a che fare con Hezbollah, incendiando il Medio Oriente al solo scopo di mantenere il proprio potere." Ora, va bene tutto, però è intanto è insostenibile il fatto che i gentiluomini che avevano gli apparecchi di Hezbollah, che dati da Hezbollah, non c'entrassero con Hezbollah. Ma soprattutto sembra che, l'onorevole Boldrini non abbia presente, abbia Non rispondere, non si sa mai, non no, si no, sa mai è cosa sempre succede al spam. No, ma telefono. a me chiamano soltanto per vendermi qualcosa. Ah, ok, E, non è Hezbollah, non è. no, perché no, pum, no, ma io non sono Hezbollah, quindi Ma magari avevi bisogno un attimo, è arrivato da qualcuno e chi è? se Hezbollah che ti vuole, E non, che ti meglio non cerca, cioè. rispondere. Comunque sta di fatto sembra che l'onorevole Boldrini non sappia neanche che c'è stato il 7 ottobre, non sappia che Israele è circondato da gruppi terroristi canaglia guidati dall'Iran, Hamas, Hezbollah, gli Houthi, si sta parlando di striscia di Gaza, si sta parlando di Libano, si sta parlando delle coste del Mar Rosso, no, e minacciando oltretutto, fra l'altro, anche le nostre di economie, perché nel momento in cui il Mar Rosso viene minacciato, vengono minacciati anche i commerci, no, i grandi commerci. Anche le Allora, vacanze. anche le vacanze, Sì. esatto. E quindi lei ignora che perché fra l'altro dice: "Dopo aver violato", e sto di nuovo andando sul virgolettato, "la sovranità territoriale dell'Iran". Ma come violato la sovranità territoriale dell'Iran? L'atto di Israele, e sicuramente si stava riferendo al fatto che è stato eliminato Ismail Haniyeh, no, il capo di Hamas, il realizzatore materiale del 7 ottobre, il numero 1 di uno
dei gruppi di tagliagole, ecco, era Teheran, era ucciso a Teheran. Questo non è stato violare i confini nazionali della sovranità territoriale, come dice lei, dell'Iran, ma è stato un gesto di autotutela, no? Quindi la Boldrini sembra dimenticare quanto l'Iran sia un'orrenda teocrazia totalitaria che mira alla distruzione del paese, dello Stato di Israele, e quindi indirettamente è una minaccia per l'Occidente, dove lei vive fra le altre cose, quindi sembra anche vivere un po' sulla Luna. Ecco, quindi noi abbiamo, abbiamo questa nostra loro, deputata del PD, che continua a sostenere cose che sono insostenibili, cioè è in preda a un'amnesia, no, geopolitica e anche storica che le fa dire cose che sono convintamente insostenibili. Ecco, quindi quando lei dice, ecco, un'ultima cosa, poi vi lascio andare, se difendere la sovranità territoriale è un principio che vale per l'Ucraina, deve valere anche per il Libano, l'Iran e la Palestina. Allora, solo una cosa, ultima roba. L'Ucraina è un paese libero e sovrano che è stato aggredito da un altro paese tiranno, oltretutto guidato da un tiranno. Il Libano, come paese, non è sotto attacco. Gli israeliani sono entrati in Libano per colpire Hezbollah, non lo Stato del Libano. La Palestina, al momento come Stato, non esiste. Ok? E per quello che riguarda il Libano, l'Iran, l'Iran è lo Stato canaglia che oltretutto invece guida tutti quanti i terroristi. Quindi per lei è tutto pari. Cioè, l'asse del terrore non esiste, il 7 ottobre non è esistito. Tutto questo non c'è, sono tutti pari. Quindi Israele, l'Ucraina, Israele no, però se l'Ucraina deve essere difesa bisogna difendere l'Iran e anche il Libano. Minestrone Boldrini, signori, esatto, speriamo che esatto. vi piaccia, ma io preferisco la festa del salame, certo. Poi vi ricordate che non molto tempo fa è andata a visitare la moschea di Roma e ci è andata tutta velata e si è detta orgogliosa e felice, dice sono davvero molto a mio agio, detto proprio bisogna cercare la così. Foto, la prossima foto dopo le palle di Bonelli. No, sono su internet, ci sono tutte le foto, pesantemente la velata, Boldrini ipervelata, oltretutto lei iperfemminista, pro LGBT, no? E va ipervelata, quindi accondiscendendo e aderendo a qualcosa che gli LGBT li fanno fuori, le donne sappiamo come le trattano, quindi c'è questo cortocircuito, no? C'è una certa confusione. Segnate giù, ma soprattutto segnatevi giù il sito radiolibertà.net. Se avete un computer a portata di mano, date una sbirciata alla nostra controinformazione e alle palle di Bonelli. Certo. Grazie Beppe Braga, buon lavoro. Grazie a voi, grazie Sammy. A presto. A dopo, restate lì 10 minuti e iniziamo di nuovo. Avete ascoltato È tutto magna magna,